male i am a human being capable of doing terrible things i am a human being capable of doing terrible things run i am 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 Allora facciamo? Blahia Blahia Adesso possiamo andare a mangiare Morire felici volevo dire Però sì, andare a mangiare Mi sento Mi sento Mi sento Mi sento Che stigato È bellissimo È brava Oh È figo Grazie a tutti.